Sei il migliore, Vee! Tu sei il migliore! Hai proprio ragione! E non te lo scordare! Avanti, Vee! Falli fuori! Andiamo, andiamo! Forza! Vee, dai! Tessa! Tessa, vieni qui! Prendi questo! Sono un robot guerriero agguerrito! Lì, a ore 12, dai copertura! Odio imitazioni! Odio imitazioni! Ehi, ragazzi! Ti ho dato un ordine! Spero di cavalcarti ancora, Spike!